Non è cambiato o meno Tutte le coppie che squizzavano Sacchiavano a pallamù Bravo picchio! Avevo! Picchio! Grazie ragazza! Bravo! Grazie a tutti! Grazie a tutti! Si mangia il pistotto Ma come ha fatto tutto Guarda è bello e coccodrillo Giugio E coccodrillo Prego prego E adesso adesso non lo sauti Squizzava col culetto Squizzava col culetto E coccodrillo E coccodrillo E coccodrillo Un'altra E coccodrillo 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 madonna madonna guarda è una parola